Tre opere premiate più una menzione d'onore. E questo è il bilancio del premio biennale Giovani per la Ceramica all'interno del Festival Art in Act 009 che si è tenuto a Villa Paris di Roseto degli Abruzzi con l'organizzazione della Fondazione Cingoli e il sostegno di Fondazione Tercas, Camera di Commercio del Gran Sasso, Associazione Itaca e il patrocinio della Presidenza del Consiglio dei Ministri di Regione Abruzzo, Provincia e Comune di Teramo. A presiedere la giuria il gallerista e storico dell'arte Jean Blanchard, che così parla del la ceramica. Ma nell'arte contemporanea la ceramica è stata la prima a essere sdoganata, ora anche il vetro. Mentre un vetro è impossibile farlo da soli, se no vabbè, due persone su mille sanno farlo, la ceramica di solito esce dalle mani dell'autore. E nelle grandi mostre di arte contemporanea, per esempio Basilea, la ceramica è sempre più presente. Tra i 15 finalisti il premio intitolato alla memoria di Giancarlo Sciannella per l'opera dal concept maggiormente innovativo è stato assegnato ad Agnesa Kolevica con l'opera Forms of Spiritual Gravity in argilla rossa, gres, ossidi e smalti. L'artista di Tirana, diplomata all'Istituto Grue di Castelli nel 2003, è impegnata da anni nell'attività produttiva artistica, vanta partecipazioni a mostre di livello internazionale. A Eugenia Stolfi è stato conferito il premio Serafino Mattucci per l'opera Contaminazioni, che presenta elementi di assoluta originalità con inserti in cartone ondulato accanto all'utilizzo della maiolica tipica castellana. Il piatto fungo di Ilaria De Luca si è aggiudicato il premio della Camera di Commercio del Gran Sasso d'Italia. L'opera rientra in un progetto articolato a cui hanno aderito gli studenti del liceo Grue su studio, progettazione, sviluppo e realizzazione di innovative stoviglie dedicate alla ristorazione. La giuria ha assegnato una menzione d'onore in riferimento al premio Giancarlo Sciannella all'opera Filo Rosso di Chiara Di Donato, due bicchieri in terracotta di differenti misure uniti da un filo in lana rosso.